GRAN BEL CHUO Orco Dio Ho fatto 5 gol e ne ho preso 1 Vai venerdì mattino, il fachini Ma cosa? Ah se togli la E ovviamente va più piano e va meglio Ah e la barra tu cambi giocatore Quindi è difficile la barra Eh ma non me la fissai ora, dici sì che perdo Ma cosa fai? Il tacco C'è un tizio o una tizio? Cosa fai? Di... Ah con i lead colpisci anche di testa e quindi E corre! Cristiano Ronaldo A Bagua Accelera Ma dove va? Ah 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 Ma perchè tiri? Ho sbagliato Stai fuggendo W Ma lo facci, porco dio Ma cos'ho neanche toccato? Sto ragione negli ha ragione, anche se non ne graccio Ma guarda! Non l'ho neanche toccato E' sto dito Ma vaffanculo Ma vaffanculo Guarda l'Aggslar Ma Maurizio, vai, vai Vai, vai Maurizio Tira Bravo Devi tirare proprio piano D S S Guarda, non andare fuori Va Shushushak Tukaram, ma passa Tukaram cretino Semplici di Sì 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 Passa l'Aggs Passa l'Aggs A venerdì Ma di Ma di Ma di Ma di Ma di Ma di Segolela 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 Ma di Ma di Ma di Ma i con grande personalità ferma l'azione d'attacco non andare storto, dove fai? va rimettila cretino, forza oh, eh si vai buazzà ma dove va? oh, oh no, deve arrivare fino avanti tu calabli come un piccione, si sa cosa fa la stecca eh, è bravo me lo, me lo cambi dai, è te tempere, porca, ma no dai, manca solo 10 minuti molto facile per me mettere in vita, eh si, l'estremo difensore era fuori dai pali non ci poteva arrivare incursione sulla faccia, attraversione sui che cazzo con te, evidentemente si schianta la terra, qua patuto con te evidentemente si schianta la terra qua patuto ecco non è possibile essere gonela essere così giù ma vai a te, tu vai sempre di lato Ma non andagli incontro, fai un po' di slalom Lo slalom, ma se tu fauci, va Fauci il tit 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 Manissa Bravo Grazie Ti voglio farciare Ti voglio farciare qualcuno Madonna Pazza Bravo Bravo, così Bravissimo il paio di Vai, vai, corri, corri Corri fuori, scorri Bravo Avanza, avanti No No Tu, caram, sei un ciù Bello Manca Giuseppe, ma Giuseppe è bravo Ma manca due minuti, faccia Bravo Faccia ancora E' espulso No, solo giallo Ma si incazza tu, caramelo Bello, vada bello Se l'ha ingroppato Bravissimo Corri tu, corri tu, corri tu, e tu Accentra Ma cosa non passa? La palla è terminata sul fondo, ci sarà una rivissa No, no, tutto si asciugo, purtroppo E' fuori Oioi Ficcia di, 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 di Di, di, di Bravo S Bravissimo Bravissimo Sbaglia la misura, palla fuori Palla la misura Palla di fuori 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 Licenziale Vai, Maurizio Falcione è uno Si butta a terra e l'arbitro fischia alla fine del Vino Vino Hai vinto Hai vinto Non si vede neanche Non lo caga nessuno Ficcato Ecco, lì Segolela Ma che cazzo di romano Bravi Obunque Bravi Sì, sono tutta tu Alla pari Il capitano Giugiac Ora si bacia E poi il camaglione Eccolo Uno caga nessuno Strifla la mano Uno caga nessuno Siete sempre in mezzo da un pannia Ma tutti lo ignorano Non è un personaggio molto amato Troppo basso Oddio